Ciao a tutti ragazzi e ragazze, bentornati nel canale. Oggi vi voglio mostrare 5 foto di alcuni Photoshop fatti in maniera alquanto sbagliata per quanto riguarda le star. Non perdiamo tempo, iniziamo subito, anche perché ho il cellulare scarico. Partiamo con questa foto di Lindsay Lohan. Come possiamo notare, c'è una bellissima curva non solo sul suo sedere e sul suo polpaccio, ma la curva ce l'ha anche la porta e ciò che è alle sue spalle. Questo è un livello di utilizzo di Photoshop zero. Nella seconda foto troviamo gli angeli di Victoria's Secrets. In questa foto possiamo notare la pancina di Miranda Kerr super mega ristretta. Sì, perché devo dire che nella prima foto è grossissima e quindi hanno dovuto assolutamente rimpicciolire. Cioè, ma perché? Perché? Poi terza foto, questa qui è assurdissima, notare copertina di Glamour, che cosa fanno? Una coscia più grande, cioè sicuramente si sono dimenticati di lasciare una coscia un po' più grande e l'altra l'hanno fatta piccolina e quindi sì, due cosce diverse. Quarta foto su Oops, che non so quale giornale sia, infatti non è italiano, americano, non lo conosco. Cioè Taylor Swift tra 30 anni forse, super mega rifatta, c'è qualcosa che non cosa. Boh, nell'ultima foto una tetta più grande dell'altra. Ma quello che dico io è, sono errori che vanno sui giornali. Ma che cacchio, che problema hanno queste persone con Photoshop? Ma io poi posso capire un errore impercettibile, piccolissimo, quindi magari dici vabbè, nessuno ci farà caso, magari tipo la tenda è un po' più piegata ma non si nota. No raga, qua c'è una tetta enorme, cioè è il triplo rispetto all'altra, non capisco. Così come alla foto delle cosce, una è quanto la mia, l'altra è, cioè vabbè, normale, vabbè, sappiate che sono magrissima, ecco perché dico così. Quindi ragazzi e ragazze, queste erano le 5 foto che ho selezionato per quanto riguarda gli errori di Photoshop delle star. Fatemi sapere se vi è piaciuta questa rubrica, diciamo, dedicata appunto agli errori di Photoshop, e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!